Eccoci qui puntuali come ogni martedì e ogni giovedì con la rubrica Family Salute e Benessere. L'avevamo già annunciato la settimana scorsa, gli abbiamo chiesto di ritornare il professor Andrea Risalitti. Professor Andrea Risalitti, docente all'Università di Udine, ricordiamo che è stato direttore della clinica chirurgica appunto dell'azienda sanitaria, quella che adesso si chiama Azienda Sanitaria Friuli Centrale, e attualmente è presidente della commissione trapianti del Ministero della Sanità di Dubai. Grazie per essere qui ancora con noi. Grazie. Nella puntata precedente ci eravamo lasciati, stavamo facendo una chiacchierata praticamente sulle nuove frontiere della chirurgia, si stava parlando di chirurgia robotica e anche della trapiantologia, quanto viene, no? Quanto sarà utilizzato il robot anche nei trapianti. Sì, riprendiamo il discorso. Riprendiamo il filone. Riprendiamo il filone della Sì. scorsa puntata. Certo, il robot ha aperto delle prospettive nuove, soprattutto per quanto riguarda la donazione da vivente, quindi sia per il rene e sia per la donazione di fegato da vivente. E avevamo anche detto, se ben mi ricordo, quali erano i centri che hanno cominciato con successo in grande stile questa attività. La Corea del Sud, ma ora molti fanno ricorso alla chirurgia robotica in questo particolare settore della trapiantologia, cioè nella donazione da vivente. Nel Medio Oriente ci sono dei centri come Riyadh, che è diretto da un chirurgo tedesco, Dieter Bröning, molto bravo ed ha dei numeri impressionanti, con risultati spettacolari. Mi risulta che anche in Italia i centri che eseguono la donazione da vivente di rene si stiano moltiplicando e addirittura centri come, se non sbaglio, Cagliari, Pisa ed altri stanno iniziando l'attività trapiantologica o hanno già iniziato con successo l'attività trapiantologica di rene in chirurgia robotica. Quindi è una cosa che sta prendendo sempre più piede nell'obiettivo di dare un servizio e una qualità migliore chiaramente, come abbiamo detto, abbiamo avuto modo di dire nell'altra puntata, attenzione al donatore vivente perché è una persona totalmente sana e deve tornare a casa nelle condizioni in cui è entrato in ospedale. E invece per quanto riguarda il paziente che riceve l'organo, ovviamente un servizio, una prestazione di qualità superiore intesa come risultati e come tempi operatori. Credo sia un'evoluzione, credo sia un importante diciamo, traguardo che sia stato raggiunto proprio grazie a una tecnologia emergente, a un robot sempre più perfezionato, con sempre maggiori appendici, maggiori mani che possono operare e chiaramente quindi con dei risultati in crescendo molto buoni. Lasciando perdere ovviamente le indicazioni del robot per quanto riguarda invece gli altri interventi. Parliamo solo dei trapianti. Ecco, se si pensa che fino a qualche anno fa questa era fantascienza, perché diciamo no, che si vedevano certe scene solamente in film di fantascienza, eppure ci vero, siamo. ma la fantascienza molte volte preconizza la realtà. Un'altra cosa che così mi viene da dire come progresso tecnologico, sempre nell'ambito dei trapianti d'organo, sono le nuove macchine a perfusione dinamica che consentono di mantenere la vitalità dell'organo per lunghi periodi. Diciamo che la conservazione a freddo, come veniva fatta fino ad ora, progressivamente si sta abbandonando proprio in virtù di queste nuove macchine che mantengono una continua perfusione dell'organo con particolari soluzioni o addirittura anche con il sangue normotermico, in maniera tale che l'organo rimanga efficiente fino al momento in cui viene trapiantato. Non solo, ma in alcune condizioni si è visto che il trattamento con questi nuovi presidi
può portare addirittura a un miglioramento della qualità dell'organo. Senta, professor Risaliti, lei in un certo qual modo, come praticamente è successo e accaduto in tutto il mondo, nell'organizzazione a Dubai dei trapianti, no? Perché lei è stato chiamato lì proprio per organizzare l'ospedale, organizzare il reparto per effettuare i trapianti di rene, trapianti di fegato. Per il momento ci fermiamo. Per il momento ci fermiamo, trapianti da vivente, quindi è stato chiamato lì proprio per organizzare il tutto. Però è rimasto bloccato dal Covid, perché l'attività anche lì da voi, no? Si è dovuta, Purtroppo, non dico proprio bloccare, sì, completamente, però ridurre, no? no, Ridotta all'essenziale. sì, per quanto riguarda la nostra esperienza abbiamo avuto una riduzione, un blocco completo. Blocco Completo nel senso che, visto che negli Emirati la chirurgia trapiantologica è prevalentemente al 90% sostenuta dal donatore vivente, in pandemia Covid l'attività è stata totalmente sospesa per quasi un anno, poco meno di un anno. Per cui, come dicevamo, ciò ha sconvolto molto i nostri piani perché eravamo agli inizi, una macchina appena avviata, una ruota che stava appena prendendo velocità, ci siamo bloccati totalmente per riniziare adesso quasi da zero. È vero, esistono le donazioni da cadavere in morte cerebrale, la legge è una legge recente, di pochi anni fa, 5-6 anni fa, sta producendo i suoi risultati anno per anno, cioè aumentano i donatori, però se li paragoniamo ai numeri europei, italiani o friulani, certamente sono piccoli numeri, ma l'importante è smuovere le acque e dimostrare che c'è un miglioramento e questo si sta verificando, per cui in una proiezione futura possiamo dire che anche la donazione da vivente sarà un'opzione da tenere in considerazione per i trapianti d'organo, mentre oggi costituisce purtroppo soltanto una sparuta minoranza e si deve ricorrere sempre alla donazione da vivente. Dicevamo Covid, come ha vissuto lei, appunto, essendo bloccato là, non poteva ritornare in Italia, no? Le linee aeree sono state sospese. Le linee aeree sospese. Sì. Quindi noi abbiamo avuto un severo lockdown più o meno della durata di quello italiano, con i permessi, diciamo, di poter guidare la macchina soltanto nel tragitto ospedale-casa e viceversa, o per le necessità, diciamo, più tipo il supermercato, tipo l'acquisto dei generi alimentari e basta. Nessuna altra attività era consentita, né in macchina né tantomeno a piedi. Quindi sono stati mesi difficili per tutti, per carità, non soltanto per me, ma finalmente poi sono passati grazie anche alla popolazione che si è, come in Italia ritengo, anzi, si è comportata in maniera scrupolosa, accettando le limitazioni che sono state imposte per un periodo così lungo. Certo, c'è stato, come si è verificato anche in Italia, c'è stato un problema economico, un decremento delle attività commerciali importantissimo. Un paio di milioni di lavoratori esteri provenienti specialmente dall'India e dal Pakistan sono stati rimpatriati perché alberghi chiusi, quindi attività lavorative che si spengevano, attività commerciali inesistenti, quindi molti sono stati rimandati a casa, licenziati senza ahimè cassa integrazioni oppure altri modi di supporto economico. Senta, per quanto riguarda vaccino, la situazione là, volevo compararla alla nostra in sostanza. Sì, il vaccino come in Italia non è un vaccino obbligatorio. La diciamo, storia vaccinale comincia negli Emirati un po' prima rispetto all'Italia, all'Europa, perché più o meno verso settembre-ottobre dello scorso anno negli Emirati Arabi si è affacciato il famoso vaccino cinese Sinopharm che è stato sperimentato proprio ad Abu Dhabi, nella capitale.
Tutto ciò ovviamente aveva forse uno sfondo anche economico, vista la possibilità di poter vaccinare con questo vaccino la gran parte delle popolazioni asiatiche. Per questo Abu Dhabi aveva mostrato la sua piena disponibilità non solo alla sperimentazione che ha fatto, ma anche alla produzione viva del vaccino. E in effetti, diciamo nella seconda parte dell'anno scorso, è cominciata la vaccinazione di massa per chi voleva. E con la percentuale adesso dei vaccinati? Purtroppo però qual è stato il problema? Il vaccino cinese, ovviamente con il progredire, si è capito che non aveva una copertura ottimale, per cui si è passati progressivamente agli stessi tipi di vaccini che noi usiamo, soprattutto ai vaccini Pfizer, Moderna, con i quali sono stati rivaccinati una buona dose di popolazione che aveva prima ricevuto il vaccino cinese. La terza dose è già cominciata da qualche mese, io stesso ho già fatto la terza dose un mese fa. Ecco, ma anche lì ci sono manifestazioni di protesta nei confronti del... Non mi risultano. E tante non voci... mi risultano vaccinazioni, semmai le vaccinazioni di protesta ci sono per coloro che non possono accedere alla vaccinazione. ecco, quindi manifestazioni di protesta contrarie, sì, no? Diciamo che le proteste non si notano in quelle latitudini, non sono evidenti, ecco. Sono proteste interiori che al massimo vengono condivise in un gruppo di amici e lì finiscono. Un'ultima curiosità, lei sta girando con un Green Pass che fra qualche giorno diventerà grigio in sostanza. Sì, confermo. Ossia il Green Pass locale dell'Emiratino è un Green Pass che si basa sulla negatività dall'ultima PCR eseguita, pur avendo già fatto tutte le vaccinazioni. Ossia dopo 31 giorni la PCR scade e teoricamente andrebbe ripetuta. In tal caso sul telefono, sull'applicazione mobile, compare la fotografia e tutte le scritte in verde ad attestare che sei libero da ogni malattia, da ogni contagio. Ciò nonostante però dipende da Emirato a Emirato, visto che viene riportata anche la vaccinazione, gli Emirati non si comportano tutti nella stessa identica maniera. Ad esempio nell'Emirato di Dubai, pur avendo l'attestazione di PCR scaduta, è consentita una certa libertà di manovra, mentre invece in quello di Abu Dhabi è necessario dimostrare anche la negatività alla PCR. Dobbiamo però dire che l'uso, ad esempio, della mascherina sia all'interno, in tutte le situazioni, ospedali, grandi mall o luoghi pubblici di qualsiasi tipo, sia all'esterno, quindi anche camminando all'esterno o teoricamente nelle spiagge, l'obbligo di mascherina tuttora permane e non è mai stato rimosso. Siamo giunti al termine, Mi dispiace moltissimo. Ecco. Rinuncio a ritornare indietro, rimarrò qua. Va bene, io spero che lei ritorni presto per venire a raccontarci ulteriori, no? Speriamo belle notizie. Appunto. Grazie al professor Andrea Risalitti per essere stato con noi e grazie ai nostri amici telespettatori, grazie per averci seguito e noi ci vediamo nella prossima puntata, sempre con la rubrica Family, Salute e Benessere. Arrivederci.